Secondo le statistiche di YouTube, solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale. Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora. Grazie! Una bottiglia di acqua blu perché ci avevo fatto lo sponsor di Level Up. Non l'ho pisciato dentro Level Up, sono sponsor pure io. Non l'hai pisciato? Però la bottiglia era blu e adesso è verde, stranamente il piscio è giallo e pensa un po', blu e giallo fanno verde. Ah sì, qualcosa di accomuniveto, l'acqua della salute. Sì, ti dico solo una degli obblighi del K, perché ovviamente lui non li sa e io non so i suoi. Uno è ovviamente fra te. Puleto, bel post col faccione di Maradona che ho scritto Viva la coca! Sexy tocus Tiè, facile. E ve dico, e ve dico che se pesca quello, ha pescato almeno peggio. Non dà l'uno, non dà il gianco. Perché lo devi dire? Non lo dico. No, ti pare che dà l'uno. Finalmente un lampo ragazzi, l'uno con 150 merro, orfonello. Tu devi sta' zitto, non l'avrò fatto la voce, ma sta' zitto. Porco Dio perché è tornato in lei, cacca Dio cane? Mi ha già bruciato le Airpods una volta. Non riaccadrà. No, ci hanno buttato probabilmente da sopra. No, non ho giocato, zio Pera. C'erano buttato da sopra, perché stiamo già a fare troppo casino. Palle, porco Dio. Porco Dio, ma c'è... Eh sì, vabbè, ma perché c'è un contest e siamo tipo da sole. Bocca a mio fratello perché lo amo davvero. No, eh sì, a volo. Ah, manco mi pulisco. Anch'io. Perché te sei mio fratello, sei. Però mi bevo un goccio d'acqua. Mi è venuto pure da dare il bacio a che a lasciarlo. La faccia del K. Ah, che bello, bello. Un bel bacetto a mio fratello. Mi piace, mi piace. Oh! Oh! Gatti volgi, ti manda il manicomio. Io te squarcio la roba del Balenciaga. Sì, sì. Io te ci dà malissimo. Quindi, pardon. Tra Grimbaud e Cassano? Io zì. Io zì sputo in faccia a Grimbaud subito. Lo prendo, zì. Lo prendo per quei capelli che si ritrova. Lo prendo, zì. Frate, e meno male mi hai messo Grimbaud e non che è l'amico. Gido, com'è che si chiama l'amico? Quello con la mascella che c'è taglia il pane. Perché là, sì, doveva essere lo scozzo dell'anno. Lo dovevo preparare una settimana in anticipo. Almeno lui invece ha la faccia bella lunga. Lo prendi. Che è il mio fratello? Fammi vedere. Boom. Porco Dio, ma sei in cancro. Porco Dio, mezzo panino. Ci ho messo mezzo. Prima provata a Scassina. Prima lezione degli stalloni. Non ti fida mai di nessuno, soprattutto se si chiama Giostrepo. Coglione. Cazzi, il cassetto lo sta nei gelati. Lo sta nei gelati. È tipo mezzo sfondato. Io l'ho provato a Scassina. Porta sulla strada giusta. Ricorda sempre, tutto accade per un motivo. Come sto 75 per. Era destino che lo prendevamo. No, ragazzi. Guarda. S'entrippata. S'entrippata. Go. No, mo, mo, mo. Mo vedo 20 sub. Mo, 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 Zitrovic vedo 20 sub. No, no, arcazzo. Deku le paga quando so su. Deku ha pagato la roulette e tu paghi. David. Ha, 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 ha. Ah, ha, ha. Ah, ha, ha. Anzi, ma mi hai schizzato un braccio Porco Dio Signori, è arrivato quel momento Com'è che si chiama bene sto gioco Che almeno ci vada a votare pure una bella Alla, capo WASD e shift per corre Ma sai, a solita, con la mano te basta Ti puoi pure mangiare panino nel pietro Mi chiamo Kate Ma che è? Le ho più c'è Stai con la tassiera Se l'ho appena fatto Se può Dio o è brutto da dire No, non mettiamo una bella limonata Un k sapo dentro mezzanotte Latte sborrato, grazie per il Ci avevi caldo, ti ho rinfrescato Ah, sì, oggi ha pagato, oggi ha pagato, sì Oggi, oggi mi ha pagato Trastala Trasta il gargatone C'ha un problema Ah, sì, trasta il gargatone Oggi, oggi Usatela, ho un problema, signori Cazzi, oggi manco l'ho fatto da me il gargatone L'ho lasciato per te stasera È pieno? Swatch Omega Mars 400 euro vendo Ma che cazzo è la chat mia? È il mercatino Ma levate dal cazzo Porco Dio Ma poi chiamatelo nel culo Quel quarzone plasticone Zio Pera In nessun modo In nessun modo Segnalate per pornografia la stream Capisco che siamo due bei ragazzi Per carità del cielo Poi un bacetto tra amici Cioè, baci in bocca a mio fratello Perché lo amo davvero No, è zì, al volo Perché si cuoci così piano? Perché così piano se sta cuoci E mo te cuoci bene È figa Perché fai su e giù? Fermati! Sì, sopprivento! Attaccati! Non ti girare! Non girarti! Porco Dio Ma che cazzo è il pisello? Dieci minuti, oh Cezzi Dieci minuti Siamo deceduti Ci ha mangiato nel lungo Sul naso, sì Per farla partire Mi sta venendo a vomutare Vai, sul naso Vai, l'ho fatto partire Vicino Di più vicino Lì c'era il mio cappellotto Vicino No, mi viene da sbrattare Basta Porco Dio Sapeva proprio di pisello Sapeva Dove la mettiamo? Mi è stata lì a destra Rimetti là dove stava Ah sì, dai Buongiorno